Il pallone è su dischietto, vede la ricorsa, il tira, il gol! Grandissimo! È il numero uno in the world! Moment, moment, scus, calcamento, scus, moment, moment, rigor, rigor, marone, c'è un calcio di rigor! Scatto, yellow man, so svicolato, so svicolato, svicolo, svicolo! Anche Rodriguez fa quel cazzo che gli pare dice questo messaggio, basta dire le parolacce, sono i bambini all'ascolto, basta, eh! Come domenica scorsa con Celice, esodato! Potrebbe, e dico potrebbe essere che abbiamo andato via Gillet perché la società sapeva che era invischiato anche lui ma non voleva dirlo per non perdere soldi, sì, beh scherzi Marco, sì, sì, potrebbe, hai ragione, potrebbe! Ci colleghiamo con Cittadella, c'è Filippo Cotti, attenzione! Pronto Filippo? Filippo? Pronto Filippo? Pronto Filippo? Filippo? Sono me Filippo! Ah, loro ho sbagliato, come ti chiami? Mi chiamo Mauro! Sei a Cittadella? Ok, sto a casa là, sto per andare a lavorare! Sei un grande Maurone, hai vinto! Che lavoro fai Mauro? Faccio il montatore meccanico! Che bel lavoro di merda! Sì, sì, il frizzeroco sta fa sti panni, va bene! Ah, va bene, sì! Quanti anni è che fai sto vestire di merda? Sono, sono già, sono quasi un quarto di figlio! Porca miseria, che sfiga che hai! No, spero di no! Però so, c'è la mattina che due maroni! Ma spiegami la cosa! Ma spiegami nel dettaglio, tu adesso vai a lavorare, dimmi cosa devi fare, spiegamelo, descrivimi che lavoro fai! Allora, nel dettaglio adesso vai, salto fuori dallo spogliatoio, fai in officina, comincio ad operare il caro ponte, per montare una struttura! Fai un lavoro di merda! Ti abbraccio, hai vinto! Hai vinto nella vita! Hai vinto! Che schifo! Salutami il fonte! Ciao, grande! Bravissimo! Aspetta, stai in linea che prendono giù i dati! Mettici un brano che mi devo riprendere! Che merda di lavoro! Devo prendere! So, vai alle reni! E nello spogliatoio! Metti sta canzone un attimo solo a ripo! Un bicchier d'acqua, per favore!